Musica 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 Libera Tutti a piedi o in bicicletta Più salute e più divertimento Tutti ai fori imperiali Un po' di storia del passato Non fa male a nessuno Dai che si può correre e giocare Senza paura delle macchine Senza essere sgridati Solo una domenica al mese Chilometri e chilometri ciclopedonali Ma mica solo ai fori imperiali Ti insegno io, ti insegno io Le aspetto ancora le tue lezioni di bicicletta E che tu non c'hai voglia E tu non c'hai pazienza